Preghiera a Gesù, allontana il male da me. Gesù amorevole e misericordioso, in questo momento mi rivolgo a te con umiltà e fiducia, chiedendoti di allontanare da me ogni male, ogni oscuro pensiero e ogni negatività che potrebbero minacciare la mia pace interiore e la mia serenità. Tu sei la luce che rischiara ogni angolo oscuro della mia vita, e ti prego di dissipare qualsiasi ombra di paura, dubbio o ansia che potrebbe avvolgermi. Conosci ogni desiderio del mio cuore e ogni sfida che sto affrontando. Ti prego di proteggermi dai pericoli visibili e invisibili, e di guidarmi lungo il sentiero della rettitudine. Con la tua presenza vicina, aiutami a superare qualsiasi ostacolo e resistere alle tentazioni che si presentano lungo la mia strada. Ti chiedo, Gesù, di riempire il mio spirito di pace, speranza e amore. Aiutami a mantenere la fede salda anche nei momenti di difficoltà, ricordandomi che sei sempre con me. Concedimi la forza di perdonare coloro che mi hanno ferito e di amare quelli che mi colpiscono, così come tu hai amato senza riserve. Ti prego di purificare il mio cuore da ogni rancore e cattiva volontà. Aiutami a vivere secondo i tuoi insegnamenti, mostrando gentilezza, compassione e generosità verso gli altri. Possa la tua grazia trasformare la mia vita in un riflesso del tuo amore incondizionato. Nel tuo nome, respingo ogni male e ogni influenza negativa che potrebbe avvicinarsi a me. Ti chiedo di circondarmi con l'armatura della tua protezione e di illuminare la mia strada con la tua guida. Con te, so che non ho nulla da temere. Ti ringrazio, Gesù, per il dono inestimabile della tua presenza nella mia vita. Confido che tu ascolti questa mia preghiera e che la tua grazia mi avvolga sempre. Insieme a te, posso affrontare ogni giorno con coraggio e speranza. Amen! Questa preghiera ci invita a rivolgerci a Gesù, chiedendo la sua protezione e la sua guida nella lotta contro il male e le negatività che possono minacciare la nostra pace interiore. Ci insegna a concentrarci sulla luce e sull'amore di Gesù come forza vincente contro ogni oscurità. Iscriviti al canale e segui la fede. Preghiere di luce.